Per vedere guarite, sanate e rese costruttive le nostre relazioni l'uno verso l'altro, abbiamo bisogno, ovviamente, di cominciare dalla nostra relazione principale, la nostra relazione con Dio. E questo è possibile per la grazia di Dio attraverso Cristo Gesù, che ci consente di ottenere la nostra identità di figli di Dio, ristabilendo così con Lui la nostra giusta relazione. Ma non solo abbiamo bisogno di Dio, ma abbiamo bisogno anche degli altri. Abbiamo bisogno di avere intorno a noi una comunità, un gruppo di persone con le quali poter lavorare affinché le nostre relazioni vengano sanate, guarite e si trasformino in relazioni che costruiscono questa giusta identità, che è l'identità di figli di Dio. E questa comunità è caratterizzata da un particolare che la definisce, che è l'onestà, la sincerità. Non la perfezione, perché nessuno di noi è perfetto e nessuna comunità di esseri umani può esserla. Ma la sincerità, l'onestà, la verità sono alla base delle sane relazioni che possiamo e dobbiamo costruire l'uno con l'altro. Gesù è la verità che è venuta nella nostra vita a rivelare chi siamo, a rivelare Dio chi è, a rivelare il progetto di Dio per la nostra vita, e la verità caratterizza le relazioni tra coloro che hanno conosciuto l'amore di Dio. E a questo punto le nostre relazioni non saranno più segnate da un modo di vivere che era quello che avevamo quando eravamo ancora schiavi del male, del peccato, e quindi l'egoismo, la paura, la presunzione, la rabbia, la menzogna erano le caratteristiche delle nostre relazioni, per cui alla fine ci trovavamo derubati, ci trovavamo morti in queste relazioni che avevamo costruite, ma nuovi elementi che sostituiscono gli elementi che prima avevamo nelle nostre relazioni. E come in natura non esiste il vuoto, cioè quando togliamo qualcosa c'è sempre qualcos'altro che lo riempie, così nella nostra vita, con l'aiuto del Signore e dello Spirito Santo, possiamo togliere tutti questi elementi che hanno caratterizzato quello che eravamo e mettere i nuovi elementi che vengono da Dio, che caratterizza ciò che noi siamo e ciò che noi vogliamo essere in relazione con gli altri. Per cui sostituiremo all'egoismo e alla presunzione l'umiltà e l'altruismo, la capacità di vedere negli altri non solo il bene, ma che gli altri hanno qualcosa da insegnarci, qualcosa che noi stessi vogliamo imparare da loro, per cui umilmente riconosciamo di avere noi dei limiti e gli altri qualcosa da poterci donare. Nell'altruismo e nella generosità ci ritroviamo a vedere il buono che c'è negli altri, ma anche a donarci e a donare noi stessi generosamente l'uno all'altro, così come ha fatto Dio con noi, che ha donato tutto se stesso per salvare la nostra vita, così noi generosamente cominciamo a donarci a Dio e agli altri, a donare il meglio di noi stessi. Ma anche l'empatia, cioè la capacità di mettersi nei panni dell'altro, piangere con chi piange, gioire con chi gioisce, provare le emozioni che l'altro prova e sentirsi parte l'uno dell'altro in maniera profonda, in maniera vera, sincera. E al di sopra di tutto questo, l'amore. L'amore che è caratteristica della natura di Dio. Dio è amore. Le relazioni divine sono caratterizzate dall'amore. Un amore che è più che parole, è azioni concrete, è dono totale, è capacità di mettere l'altro prima di se stesso, è capacità di perdonare, è capacità di riconoscere i propri limiti e i propri errori, è capacità di diventare persone affidabili, che prendono degli impegni e non vengono meno, è capacità di sentirsi parte dell'altro e riuscire a trovare soluzioni per il bene dell'altro, più ancora che per se stessi. Per cui, con l'aiuto di Dio, noi possiamo guarire, sanare, ristabilire le nostre relazioni e rendere relazioni che costruiscono la nostra identità di figli di Dio. Prima di tutto perché abbiamo ristabilito la nostra relazione con Dio Padre come figli, con Cristo Gesù nostro fratello, con lo Spirito Santo che vive in noi e con gli altri nostri fratelli e sorelle, in una comunità onesta e sincera, con l'amore di Dio nei nostri cuori, il dono l'uno verso l'altro, la capacità di comprendersi, perdonarsi, di apprezzare il buono che c'è negli uni e negli altri. Il Signore ci aiuterà a ricostruire una sana identità per il nostro bene come figli di Dio.